Giorno, la vita qui è perfetta. Non immaginavo che di lì a poco tutto si sarebbe sgonfiato. Padre! Eh? Ehi! Junior, vedrai che non sono il cattivo ragazzo che pensi. No, ti prego, va troppo calda! Mi fai male? Ai, ai, ai! Mai saltato su un treno? Io non salto mai. No, ti prego.